Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora e nella nostra morte. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Grazie. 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 Grazie.